l'Associazione Culturale Italia in Arte di Brindisi, con Maria Torelli, è orgogliosa di ricevere il maestro Charles Carlson nel laboratorio LAE di Bordo, Centro di Analisi e Competenze in Archeologia e in Arte. Il maestro Charles Carlson è il creatore del movimento il Carlsonismo, definito da molti storici, esperti in arte, studiosi, docenti, analisti internazionali. Parliamo comunque dell'uomo e della sua sensibilità. Jane Ellie Forbes, storica e esperta d'arte, direttrice della rivista Fine Art New York, ha scritto a proposito di uno dei suoi quadri, la cito, che questo possiede un forte potere evocativo, una chiarezza incredibile, una padronanza della forma, un senso del ritmo, del colore e della luce. In breve, un'armonia e un equilibrio della composizione che rende la tela molto energica, quasi cinetica. Allo stesso modo, Guy Robert, fondatore e primo direttore, curatore del Museo di Arte Contemporanea di Montréal, conferma che la disposizione delle pennellate allungate che anima la sua composizione sembra essere sollevata da un soffio misterioso, probabilmente discreto ma efficace. Le pitture del maestro Charles Carlson sono un riflesso di energia che infiamma l'occhio dello spettatore. Quale cibo alimenta la sua pittura? Qual è il suo fonte spirituale? Chi anima il pennello, la sua spatola? A questo proposito, Robert Bernier, esperto d'arte e storico, scrive: questo approccio del carlsonismo non è facile da scrivere, ma di modo generale si può parlare di una successione senza fine di pennellate leggermente oblique, le quali sulla superficie danno dinamica al massimo alla percezione della materia e del soggetto. Il tutto si anima sulla tela in trasparenze sottili, eccezionali, per dare un'impressione di profondità al colore. Si direbbe un flusso continuale di particole abbastanza larghe che scopano la materia con regolarità affascinante, anche sconcertante. Possiamo constatarlo con il tema dei fonti del mare, che l'artista sfrutta con molta esattezza, con molta pertinenza plastica e narrativa. Il pittore ha un dono particolare di metamorfosi. Christian Soriano, presidente del Drouot Quotazione Parigi, esperto d'arte e di antichità, incaricato di missione dal governo francese per strutturare i professionalisti di arte, scrive: al di fuori delle mode e della facilità, Charles Carlson descrive tutte le faccette personali uniche del suo immenso talento poetico, offrendo in ogni sua opera un soffio di vita, la sua vita, per riuscire a interrogare e rallegrare l'occhio e lo spirito degli appassionati che lo appende sul muro del loro quotidiano. Charles Carlson sarebbe un mago capace di illusioni. Louis Bruens, fondatore dell'Accademia internazionale di Belle Arti del Québec, scrittore, storico e esperto scientifico di analisi delle opere d'arte, anche ha scritto sul maestro. Charles Carlson ha veramente sviluppato una maniera nuova di tradurre la natura
e i suoi oggetti, con un modo che risponde perfettamente alle regole dell'estetismo, tanto sul tema della composizione quanto sulla sonorità cromatica. Le composizioni cromatiche continue di Charles, potenti e affascinanti, ci ricordano quello scritto da Kandinsky nel 1910 nel suo Über das Geistige und der Kunst, del spirituale e dell'arte. La potenza dei colori in un quadro deve attirare con forza lo spettatore e nello stesso tempo nascondere il contenuto profondo. I colori della tavolozza di Carson non dissimulano, rivelano lentamente, con tanto profondità, quello che questi sembravano nascondere prima e riescono a mantenere l'attenzione totale dello spettatore, il quale, più o meno consapevolmente, continua la sua ricerca di elementi nuovi. Nello stesso senso, Beatrice Szeperteschi, fondatrice esperta scientifica del laboratorio LAE, situato a Bordeaux, centro di analisi e di competenze in archeologia e arte, riprende. La sua opera è una stratificazione di materie, forme, colori, disegni che crea un mondo da solo, che sta visualmente molto ricco e la quale crea un mondo sonoro. Essere copiato è il destino dei grandi artisti e Charles Carson non scapperà a questa regola. La sua opera è totalmente poco comune, particolare. Sappiamo con esperienza che copiarlo è molto complesso, ma anche è quello che definisce la qualità dell'artista, la qualità di un grande artista e qui di un grande artista canadese. Di solito si parla di tonalità per il colore e non di suono. È consapevole di diventare il nuovo poeta del colore. Arthur Rimbaud poneva colore alle lettere e il maestro delle lettere ai colori. Charles Carson, buongiorno maestro. Bonjour Maria. Bonjour. Pouvez-vous me dire si vous êtes conscient de devenir le nouveau poète des couleurs? Je ne sais pas si je suis vraiment conscient de devenir le nouveau poète des couleurs, mais moi ce qui est important au niveau de mon œuvre, c'est surtout de créer le sentiment, l'émotion, la joie de vivre à travers l'œuvre. Donc c'est important pour moi. L'œuvre n'est pas pensée d'avance, n'est pas construite, elle est créée d'une émotion. Donc c'est important de les transmettre et quand les gens viennent me voir et le poids leur dresse sur les bras ou ils se mettent en larmes ou me prennent dans les bras en larmes, je pense que c'est ça pour moi l'art, c'est la transmission d'émotions. Donc les émotions sont colorées. Exactement. Finalmente per il maestro il più importante è la trasmissione delle emozioni colorate. Davanti a tanto creatività, talento e tanto genio, era normale che l'Associazione Italia in Arte, dopo averle consegnato il premio Van Gogh, le rendesse omaggio sulla prima copertina dell'Albo d'Oro 2012. Grazie Maria. Ringrazio con calore ogni membro dell'associazione e del suo comitato, particolarmente Roberto Ciavarini per la sua prova di riconoscimento. Grazie. Anch'io vorrei fare i miei ringraziamenti al maestro Charles Carson per questa intervista. Grazie Maria. Arrivederla e alla prossima volta. Alla prossima.